Cotton Club per riappropriarsi della vetta della classifica, toltagli dal checco dello scapicollo per la prima volta in stagione la Venere in bikini per agganciare in classifica proprio i rossoneri di Pinna e Giuseppucci. Amiche ed amici della Lega Calcio 8, benvenuti al Circolo Sportivo Ciriaci per la 10ª giornata di Serie A. È il big match, è Cotton Club Venere in bikini. Conquista palla Nolano che se la fa rubare però da Princigalli, traversa clamorosa di Princigalli, centrale difensivo della Lega Calcio 8, sale il numero 21, lancio lungo a cercare Lefebvre, buona la palla, Lefebvre con il petto, para subito la prima parata del portiere e poi ci prova in rovesciata, colpo di testa a spizzare di Lefebvre, chiedono un tocco di mano di Eusebi sul controllo sbagliato di Fernetti e poi direttamente Mastro Pietro con un interno destro sorprende tutta la difesa. Fernetti l'aveva toccata, Mastro Pietro è andato con il destro a giro, imprendibile anche per Manuel Opara. Difilati qui sull'out sotto la nostra postazione va direttamente Eusebi, due uomini in barriera per Santarelli, Eusebi va direttamente in porta, palla un po' troppo debole per impensierire Eusebi e poi Natalucci da lì non può sbagliare, errore della difesa di Mister Pinna, palla che rimbalza in aria, Natalucci era appostato sul secondo palo, ha lasciato andare un sinistro da 3-4 metri dalla linea di porta, subito il pareggio della Venere in bikini. Cotton Club 1, Venere in bikini 1, palla dentro per Zamprini che va di testa e poi Fernetti, azione a Madonna sull'out di sinistra, al proprio piede destro, lancio lungo a cercare Lefebvre, Lefebvre mette giù, prova a girarsi di fronte a 3 avversari, para, strepitoso sul proprio palo. Di giocare con calma e senza frenesia, Fernetti stoppa con il destro, messo giù con un placcaggio più che rugbistico da parte di Natalucci. Uno è Zamperini, uno è ovviamente Nolano, tutto pronto per la battuta, va al numero 24, direttamente in porta, Fabrizio Nolano scrive 9 sul proprio tabellino e fa 2-1 per il Cotton Club. Mettere dentro l'area di rigore questo passaggio filtrante chiuso bene dalla Venere in bikini, però il Cotton Club recupera palla sempre con il numero 90, salta Eusebi, va Fernetti, che gol del numero 90, salta Eusebi, va con la punta quasi da calcio a 5, buca Opara per la terza volta, il Cotton Club va sul 3-1 di Eusebi e quindi può controllare Lefebvre che ha fatto un grandissimo lavoro questa sera. 1-2 tra Lefebvre e Nolano, va Lefebvre, esterno della rete per il numero 23. Sarebbe stato il secondo per Fernetti, battuta veloce la palla dalla Venere messa dentro, Santarelli la prolunga sopra la traversa, tutti i giocatori della Venere partono da fuori, Zamperini svetta di testa e prova ad involare Lefebvre, ancora Lefebvre, impressionante il suo lavoro quando l'arbitro dice che può bastare così. Triplice fischio dell'arbitro, finisce Cotton Club Venere in bikini 3-1 per i rossoneri di Mister Pinna, una partita che ha visto Fernetti nel secondo tempo prendere per mano i suoi e portarli alla vittoria. Oggi abbiamo fatto una partita, secondo me, una delle migliori che abbiamo fatto fino adesso, per tanti motivi. Abbiamo giocato, secondo me, bene a pallone, che è una cosa che ci mancava un po' di tempo, e nonostante qualche assenza di troppo che avevamo anche oggi, purtroppo è sempre così tutte le settimane, secondo me i 10 che hanno giocato hanno fatto una partita pazzesca, al di là di me, insomma, che posso aver fatto una bella partita sicuramente. Buonasera a tutti voi, sono contento di essere ritornato perché mi siete mancati abbastanza e sono contento di essere tornato perché respirare questo ambiente, tutto quanto, sono veramente felice. Comunque peccato il risultato di stasera, però gli avversari hanno giocato benissimo, nonostante la nostra squadra quest'anno ha subito un po' di cambiamenti, però sono sicuro che andrà molto bene la prossima volta.